Allora, parliamo ancora di donazione, lo facciamo naturalmente con AIDO e anche Fondazione Banca degli Occhi. Presidente, chiedo un po' a lei, la manifestazione di volontà come deve essere fatta? Ci deve essere, sono dei moduli da compilare, la carta d'identità, c'è una modalità rapida anche digitale, perché poi sarebbe anche importante il coinvolgimento anche dei giovani, per quanto uno fino a 90 anni, come dice lei, può donare. Un attimo solo però che è arrivato un messaggio. Buongiorno Elena, mi fa piacere che riprendete il tema della donazione organi, ribadisco che dovrebbe essere automatica la donazione, mentre si dovrebbe firmare per non donare amore, saluti Gianna Toglierla. Donazione automatica, appunto, come funziona? Perché non è vero che così automatica, bisogna fare una scelta precisa, no? Quindi entriamo nelle modalità. Ok, allora intanto grazie per il messaggio di questa signora. Prima di tutto dobbiamo pensare che la legge italiana è molto garantista, nel senso che ti dice sì, la legge del 91 e del 99 dice che siamo tutti donatori, ma se siamo informati. E poi abbiamo comunque la garanzia che la sanità deve essere certa che quella persona purtroppo è deceduta e quindi non c'è più nessuna possibilità di ritorno. E quindi da questo punto di vista noi in Italia siamo molto più avanti rispetto ad altri paesi da questo punto di vista. Chiaramente sono d'accordo con lei, dovrebbe essere una cosa automatica, ma purtroppo dobbiamo avere la possibilità di scegliere. Scegliere in che modo? Come l'abbiamo detto prima, con AIDO raccoglie solo le donazioni favorevoli, quindi sì alla donazione. Poi abbiamo la carta d'identità elettronica con cui noi di AIDO e anche con Fondazione riusciamo a comunicare con i cittadini, ma soprattutto è una cosa che ti viene chiesta al rinnovo della carta d'identità o all'emissione della carta d'identità, se vuoi essere un donatore. Poi abbiamo, noi come AIDO, da poco abbiamo il Digital AIDO, che è un sistema informatico dove uno da casa può tranquillamente con il suo cellulare iscriversi, e abbiamo la versione aggiornata, proprio in questi giorni, il 13... È stata presentata, no? Anche ufficialmente. Al Senato, e quindi anche presentata ufficialmente, che lo puoi fare anche con la tua carta d'identità. Mentre prima dovevi usare lo SPID o la firma digitale, adesso puoi usare anche la carta d'identità. Poi abbiamo anche l'iscrizione. E avete tirato su una fetta importante di persone che avevano qualche problemino, anche di più giovani, no? Che avevano problemini con lo SPID. Sì, esatto. E abbiamo, AIDO Nazionale ha cercato di semplificare queste cose, di andare incontro a queste esigenze. Sicuramente non ci fermeremo qui perché verranno sempre fuori modalità diverse, un po' più garantiste, anche un po' più certe, sicure. Però comunque il lavoro che stiamo facendo è proprio di arrivare al cittadino. Se il cittadino non viene da noi, siamo noi che andiamo dal cittadino con tutti gli strumenti possibili. Ecco. Questo è molto importante. A questo punto, appunto, dice, non si sa l'organo che può essere scelto in qualche modo, dipende appunto dalla persona. Per quanto riguarda un messaggio che è arrivato, ci sono dei comuni che ti chiedono espressamente il consenso della donazione quando si chiede un certificato. In questo modo si è riscontrato un aumento dei consensi. Bisogna che tutti i comuni lo facessero. Non tutti, quindi, con il rinnovo della carta d'identità. In Veneto abbiamo ancora abbiamo circa 70-80 comuni che non sono ancora operativi, cioè che sono ancora un attimo in stand-by, che sono fermi, che hanno cambiato l'ufficiale anagrafe, c'è un po' di confusione, però in Veneto possiamo dire che è una delle regioni molto attiva su questo argomento. Tutti i comuni si stanno attivando e stanno lavorando perché organizziamo serate proprio informative con i comuni. I sindaci ci tengono ad avere questa opportunità di comunicare al cittadino attraverso noi, attraverso la Fondazione, attraverso il CRT, di comunicare questa opportunità. Ed è una cosa che loro credono in questo. E per quanto riguarda invece i minori? I minori purtroppo lì non c'è una legge che stabilisce che il minore possa decidere. Decidono i genitori e lì diventa un problema perché, per carità, dopo la perdita di un figlio è difficile che magari
due genitori possono essere anche d'accordo, e quindi c'è un fattore ci emotivo molto sono forte. degli aspetti emozionali che purtroppo lì dipende sempre dalla consapevolezza delle persone, insomma. Secondo voi, quindi mi rivolgo a Enrico Vitale, ma è la stessa cosa, il fattore di propensione alla donazione è legato a una collocazione geografica ben precisa? Abbiamo visto che qua a nord-est c'è un importante, oppure il fatto che magari la fondazione è presente, AIDO è più forte e quindi una presenza di questo tipo, una maggior sensibilizzazione quindi da sempre da parte delle persone, o anche a una maggior conoscenza di certe cose? Perché si raccontavano prima fuori onda, quando non si conoscono bene certe cose o si trascurano oppure non si vogliono neanche affrontare perché non ne sai le dinamiche, vivi sul sentito dire, su tante informazioni che magari non sono corrette. Prego, e dopo passo anche a lei. Prego. Ma allora, credo questo, ci sono più fattori che portano, come dire, grandi risultati in termini di donazione e trapianto. Innanzitutto qua dobbiamo dare merito all'AIDO. In Veneto ad esempio abbiamo un'AIDO sempre molto attenta, molto presente, le sezioni sono sempre in prima fila nella cultura del dono e le ritroviamo spesso nei banchetti, nelle piazze a fare sensibilizzazione, e questo è molto importante. Parlare con i cittadini è sempre molto importante, però poi oltre alla sensibilizzazione, oltre all'informazione, noi dobbiamo avere sempre una rete di professionisti che lavorano nel campo della sanità proprio per portare questo dono a trapianto. Noi in Veneto abbiamo una rete regionale di grandissimi professionisti, medici e infermieri, presenti in ogni ospedale con i coordinamenti ospedalieri trapianti, un coordinamento regionale, che c'è infatti il coordinamento regionale trapianti, ed è un governo della nostra sanità dove i professionisti si mettono in campo per trasformare questo dono in vita, e nel nostro caso ad esempio noi diciamo sempre questo dono in luce, no? Attraverso il trapianto di cornea. I grandi risultati arrivano sempre da un gioco di squadra di tantissime persone, di tantissimi elementi. Quindi l'AIDO, il sì delle famiglie, perché hanno ad esempio riflettuto anche in famiglia, perché magari in un momento noi consigliamo sempre di parlarne in famiglia, in momenti magari a tavola, in momenti sereni, perché spesso ci troviamo di fronte a famiglie che devono prendere o affrontano questo aspetto in momenti molto difficili, certo, in momenti di lutto. Quindi direi questo per sintetizzare: grande professionalità da un lato, quindi grande attenzione del sistema sanitario, dall'altro grande sensibilità. Che questa esiste perché c'è tutto un lavoro di squadra sul territorio, insomma. Beh, sicuramente e anche il Veneto, magari una predisposizione, sì, che c'è di fatto. Immagino il Presidente, insomma, credo, me lo confermerà anche lui, sicuramente il Veneto è tra le primissime regioni sul campo della donazione, esatto, di organi e di tessuti oculari in particolare. Esatto, quindi secondo lei che cosa riscontra? Una propensione ma anche una conoscenza delle modalità? Perché io parlando così, chiacchierando con diverse persone, avevano conoscenze molto sommarie, alcuni erano un po' reticenti proprio perché dicevano magari una persona poi si riprende, se va in coma, si risveglia, cioè, e tutti questi fattori, no, che sono dovuti magari a un certo tipo di riflessioni che le persone possono fare. Beh, lì subentra anche un altro fattore, secondo me, che abbiamo riscontrato in questi 2 anni e mezzo di Covid, che è la fiducia nella sanità. Le persone hanno acquisito questa consapevolezza
proprio nel vedere che la sanità dà dei risultati, e questi risultati, come si diceva prima con Enrico, è proprio un gioco di squadra, perché ci sono tutti gli attori principali che servono proprio per salvaguardare la salute della persona, ma soprattutto anche dare la possibilità a qualcun altro di tornare a vivere. Certo. E quindi la donazione, nel momento tragico dove viene chiesta la domanda anche nei COT, il coordinamento ospedaliero trapianti, la persona che si trova a dover rispondere così all'improvviso ad una domanda del genere trova anche un senso di serenità nel momento in cui ha questa opportunità. Brutto da dire, ma è vero. Noi abbiamo parlato con tanti donatori e hanno trovato questa pace interiore, cioè nel donare una parte del suo caro a favore di chi non si sa, ma del prossimo. Esatto, chi non si sa. Si viene messi a conoscenza di chi riceve questo organo? O no, diciamo che ci sono tanti... Ci sono diversi filoni, no? Sì, esatto, diciamo che ci sono tante modalità di pensiero, no? Libertà di pensiero. L'idea di poter conoscere il donatore e di poter conoscere il ricevente è una cosa che tutti vorrebbero sapere, però purtroppo non è così semplice. Ci sono situazioni veramente difficili, non sai mai che cosa trovi dall'altra parte, quindi c'è il rischio di conoscere qualcuno e nello stesso tempo magari di sentirsi coinvolti direttamente, di avere un amore morboso nei confronti di chi ha ricevuto o di chi ha donato, o addirittura in certi casi rivivere il lutto se il trapianto poi non va a buon fine. Ecco. Donare una... Sì, prego. No. Donare una cornea in vita ad un proprio parente stretto, tipo un figlio, è possibile? Allora, qui ci sono due elementi che sottolineerei della domanda. La prima parte, donare una cornea in vita. No, donare una cornea in vita non è possibile. Le cornee vengono donate solamente quando c'è un decesso. La seconda è poi a un proprio parente. No, neanche questo non è possibile. La donazione è sempre anonima e gratuita, quindi le cornee vengono donate e ci si affida e si lascia questo dono all'ente, che in questo caso è la Fondazione Banca degli Occhi, che ha appunto le liste d'attesa e risponde alla chiamata del chirurgo per il trapianto con l'invio del tessuto. Quindi direi no al primo quesito e no al secondo quesito. Lo stesso però non vale per quanto riguarda gli organi, oppure sì? Perché noi magari siamo presi anche da tutta una filmografia che viene dagli Stati Uniti, dove vediamo che funziona magari diversamente, no? Donazione da vivente si può fare, donazione da consanguigni anche, cioè un genitore può donare al figlio, un fratello può donare al figlio, chiaramente ci deve essere la compatibilità, che è un altro perché altrimenti è una cosa fondamentale questa. Si può donare sì, però anche lì quello da vivente è un percorso. Altrimenti c'è la donazione incrociata, che questa è una donazione dove una coppia è disponibile, no, a donare, però non c'è la compatibilità, dona ad una terza persona e si crea una specie di catena. Questa persona che era disposta a donare, che non è compatibile, lo dona a sua volta e quindi si crea una catena. In questo caso è possibile? In questo caso è possibile, sì. Certo. Poi ci sono appunto organi e organi, bisogna vedere anche appunto, come diceva lei, la compatibilità, il tipo di situazione, sono tanti elementi. Andiamo in pubblicità di nuovo e poi di nuovo con voi.